Ben trovati a Radio Puggini On Air, torniamo a parlare anche oggi di Marco Travaglio, che era ospite a Tagadà sulla 7, a ora di pranzo diciamo, e Marco Travaglio ha fatto i suoi migliori auguri a Matteo Renzi, che è diventato suo collega, anche lui direttore di un giornale, Il Riformista. Renzi, direttore del Riformista, solo noi consideriamo normali queste cose. In Francia sarebbe scoppiato uno scandalo. Ragazzi, vi ringrazio per essere qui, vi invito ad iscrivervi al mio canale e se volete ora vi parlerò di ciò che ha detto Marco Travaglio, per cui restate sintonizzati e poi dopo vi faremo ascoltare un po' della nostra musica. Allora, Marco Travaglio, vediamo un po', dalle notizie di cronaca si è appreso che un senatore della Repubblica è diventato direttore editoriale di un giornale e non è nemmeno il primo. Ormai il conflitto di interessi è diventato atmosfera, come diceva Daniele Luttazzi in un suo spettacolo. E così a Tagadà, sulla 7, il direttore del Fatto Quotidiano, Marco Travaglio, commenta la nomina di Matteo Renzi a direttore del quotidiano Il Riformista. Beh, è quasi divertente questa cosa, se non fosse vera sarebbe davvero divertente. Cioè, Matteo Renzi, direttore di un quotidiano, così come lo è Marco Travaglio, oppure come lo è Sallusti. Insomma, davvero il mondo è molto variegato. E Marco Travaglio, oggi sollecitato dalla conduttrice Tiziana Panella, porge i suoi migliori auguri a Matteo Renzi, il nuovo collega. Gli auguro di vendere tante copie e di non prendere querele. Sicuramente non prenderà quelle di Renzi, perché dubito che attaccherà se stesso. Non prenderà nemmeno quelle del suo editore Alfredo Romeo, coimputato di suo padre e di Italo Bocchino, altro direttore di un giornale, coimputato per traffico di influenze illecite nel processo Consip. Quindi sono dei bellissimi auguri, no? Quelli che invia. E poi aggiunge ironicamente: mi complimento con Renzi perché da quando ha lasciato la politica dopo il referendum costituzionale del 2016, come aveva promesso, si è fatto eleggere in Parlamento e poi ha cominciato a fare tutte attività incompatibili con quelle di parlamentare, incompatibili naturalmente per un punto di vista politico che è quello di Marco Travaglio e quello anche di molti altri, naturalmente non sono incompatibili per legge, diciamo, ecco. E queste attività, diciamo, che reputa incompatibili per un politico, Marco Travaglio, sono tipo, dice, come il conferenziere a gettone per la fondazione di Bin Salman, quello del Rinascimento Saudita. Sicuramente ne avrete tutti sentito parlare, avrete visto anche qui su YouTube le immagini di Renzi che fa il presentatore, diciamo, per Bin Salman. Naturalmente, spiega Marco Travaglio, sono attività incompatibili, come vi dicevo, per come io vedo la politica. Proviamo ad immaginare che in Francia un politico di terza fila, come Renzi ormai, diventi direttore di un giornale e prenda soldi dal feroce regime dell'Arabia Saudita. Succederebbe uno scandalo. Soltanto noi consideriamo normali queste cose. Questo dice il direttore del Fatto, che conclude: faccio quindi complimenti a Matteo Renzi perché è riuscito a collezionare un'altra incompatibilità, per come vedo io il giornalismo e per come vedo la politica, che secondo me è una cosa nobile al servizio dei cittadini e non di Romeo o di Bin Salman. E vabbè,
Insomma, diciamo, gli ha fatto dei bei complimenti, dei bei auguri. Spero in sintesi di averveli raccontati al meglio delle mie possibilità. Vi ringrazio per essere stati in mia compagnia. Vi invito di nuovo ad iscrivervi al mio canale Marco Puggini. Guardate gli altri video, ascoltate le mie canzoni. Restate sintonizzati con Radio Puggini On Air. Ed ora vi lascio con un po' della nostra musica preferita. Voglio fare il politico, che sono intelligente, per ogni appalto becco almeno una tangente. Voglio fare il politico e promettere balle, tanto staranno tutti ai miei piedi a farmi le calle. Voglio fare il politico, lasciar morire la gente intossicata per le industrie che ammalano, gestite da omertà organizzate, e sparare gommoni nel mare, affondare il diverso, tanto faccio i selfie col papa e dimentico tutto col sesso, tutto col sesso. Mondo è di chi conta, tutto è inutile la vostra paraonda, le manifestazioni servono a vendere striscioni. Mondo è di chi bombarda, sei quella formichina laggiù che guarda, non arriva la cicogna ma la distruzione di chi sogna. Il mondo è dei potenti, devi stare dalla parte dei vincenti, dalla parte dei credenti, se non mi voti ti spacco i denti. Il mondo è dei furbi, cosa aspetti a passare dalla parte del torto, se non mi voti sei morto, se non mi voti sei morto. Voglio fare il politico, fare leggi ad persona, e leggi ad usura, metter paura, e tutti zitti ora per la mora. Basta andare in TV, col sorriso sgargiante. Voglio fare il politico, tanto in Italia non cambia mai niente. Voglio fare il politico, occuparmi del bene personale, tanto la confessione mi toglie i peccati e sti cazzi del male, e di chi si uccide per depressione, chi non ha da mangiare. Io penso a me stesso, tanto il popolo è fesso, e torna a votare, torna a votare. Mondo è di chi conta, tutto è inutile la vostra paraonda, e le manifestazioni servono a vendere striscioni. Mondo è di chi bombarda, e tu sei quella formichina laggiù che guarda, non arriva la cicogna ma la distruzione di chi sogna. Il mondo è dei potenti, devi stare dalla parte dei vincenti, dalla parte dei credenti, se non mi voti ti spacco i denti. Il mondo è dei furbi, cosa aspetti a passare dalla parte del torto, se non mi voti sei morto, se non mi voti sei morto. Piace la guerra e la difesa è importante, non si sa mai cadessi per terra e coi piedi per aria nella rivoluzione, chiedere scusa alla gente, provare a far compassione. Thank you.
per te, fare come un artista e dipingere i sogni. Avrò occhi per te, avrò occhi per te, progettare una meta, capire i bisogni. Avrò occhi per te, avrò occhi per te, respirare la vita, non capire la fine. Avrò occhi per te, avrò occhi per te, per vedere che non è finita qua, dove tutto è come è, sembra tutto fragile, passa tutto come se fosse infinito qua. Guardo il mondo come va, penso a quello che sarà, farà male quello che sa di infinito. Avrò occhi per te, avrò occhi per te, basta stringere i denti perché nulla è mai perso. Avrò occhi per te, avrò occhi per te, come stelle cadenti dentro questo universo. Avrò occhi per chiudere e aprire la scena, per cercarti nei versi recitati a memoria, sopra un palco che brucia dentro questa commedia. Ogni sedia che rimane vuota è storia qua, dove tutto è come è, sembra tutto fragile, passa tutto come se fosse infinito qua. Guarda il mondo come va, pensa a quello che sarà, farà male quello che sa di infinito. Avrò ancora qualcosa da dire, avrò ancora qualcosa da fare, e c'è sempre qualcosa da pulire, qualcosa da rubare al cimitero, all'ospedale. Avrò ancora qualcosa da dire, avrò ancora qualcosa da fare, e c'è sempre qualcosa da firmare, qualcosa da bere per dimenticare. Avrò ancora una mano da stringere, avrò ancora un carrello da spingere, e c'è sempre qualcuno da convincere, qualcuno da pregare che ti faccia meno male. Avrò ancora qualcosa da capire mentre faccio finta di sapere tutto e niente. Non avrò mai il coraggio di guardarti negli occhi e dirti che penso ancora di amarti. Penso ancora di amarti. Qua dove tutto è come è, sembra tutto fragile, passa tutto come se fosse infinito qua. Guardo il mondo come va, pensa a quello che sarà, farà male quello che sa di infinito.
c'è sempre qualcosa da pulire, qualcosa da rubare al cimitero, all'ospedale. Avrò ancora qualcosa da dire, avrò ancora qualcosa da fare. E c'è sempre qualcosa da firmare, qualcosa da bere per dimenticare. Per dimenticare. Per dimenticare. Per dimenticare. Per dimenticare.